Buongiorno a tutti, la pace del nostro Signore Gesù Cristo, amen? Visto che siete in piedi, faremo una preghiera prima e dopo passeremo alla parola di Dio, amen? Inchina il tuo capo, parla con Dio, parla con lo Spirito Santo, che Lui ci parla. Papà, vogliamo ringraziarti, Padre, per questa opportunità, per questo momento, che siamo qui nella tua casa, nella tua presenza, papà. In questo momento, Padre, io ti chiedo nel nome potente di Gesù, oh Padre, che il tuo Santo Spirito, Padre, possa guidarmi in ogni parola che uscirà dalla mia bocca, papà. Che queste parole siano per l'edificazione della tua Chiesa, perché la tua Chiesa, Padre, possa vivere i frutti, papà, frutti di ravvedimenti, di pentimenti, frutti di santità nella loro vita, nella loro casa, papà. E che questo, Padre, possa essere il tuo Santo Spirito a fare, papà, perché Lui è qui, la sua presenza è qui. Io ti lodo, ti ringrazio, conviene che tu cresca e che io diminuisca nel nome di Gesù. Amen e amen. Accomodatevi. Chi era qui domenica scorsa? Alza la mano. Sono parecchi. Adesso chi ricorda ciò che ho predicato domenica scorsa? Nessuno? Allora predicherò il stesso messaggio. Amen. Andiamo in Matteo capitolo 6. Adesso forse cominciate a ricordare. Matteo capitolo 6, andiamo a lì. Ecco, c'è una sorella che ha detto il Padre nostro. Il Padre nostro, anche lo Spirito Santo è nostro. Gesù è nostro, perché noi siamo figli. Voglio leggere soltanto un versetto per questa mattina di questo capitolo e vi consiglio a leggere i 3 capitoli lì, capitolo 5, 6, 7 del libro di Matteo, sermone del monte, diciamo così, o sul monte, perché ci sono dei grandi insegnamenti per noi. E questa mattina ciò che io porterò per te che sei qui, e anche per coloro che guarderanno in un secondo momento e stanno guardando adesso in diretta, è una parola non per offendere nessuno, per accusare nessuno, ma è una parola che può darti la vita, e vita eterna. Perché Gesù in un certo momento della sua vita predica una parola, i suoi discepoli o i discepoli, quelli che seguivano lui, cominciano a scappare via e Gesù ha detto ai suoi discepoli: volete andare via anche voi? E i discepoli hanno detto: a chi andremo se soltanto te hai le parole di vita eterna? E questa mattina io porterò la parola della vita eterna per me, per noi, per ognuno che è qui e anche coloro che non ci sono, che magari ascolteranno in un secondo momento. Prima di leggere il versetto numero 6 di Matteo 6, soltanto questo versetto questa mattina, credo che tutti o la grande maggioranza sanno che ho fatto un incidente mercoledì mattina andando al lavoro. Una signora mi ha tamponato con la macchina, e lei era in macchina, io in motorino, ma grazie a Dio, come ha detto l'anziano Orazio, non c'è stato nulla, poteva andare molto peggio. Ho il ginocchio un po' gonfio, un po' graffiato, però già sto bene. Martedì vediamo se andiamo a fare la partita di pallone, sai, amen? Gloria a Dio, scherzo su questo. Però, grazie a Dio, poteva andare molto peggio, ma Dio è buono in ogni occasione, in ogni circostanza. Io ho ringraziato a Dio, e ho ringraziato più a Dio ancora quando ero dentro di quell'ospedale, che ho fatto praticamente dalle 8 del mattino fino alle 3 mesi in ospedale, su una barella. E lì ho ringraziato a Dio per i momenti che io sono nella sua casa. Perché nella sua casa siamo qui a lodare, a saltare, a gioire, con la salute. E lì dentro di quell'ospedale, nel pronto soccorso, io ho visto tante persone. Qualcuno che piangeva, qualcuno che urlava, qualcuno che propriamente stava male. Io stesso che era lì, io dicevo: grazie Signore perché tu mi hai liberato di qualcosa peggio. E lì ho visto l'importanza di servire a Dio, perché Dio libera i suoi. E è quello che voglio dirti: confidate nel Signore.
fate la sua volontà, perché Dio non abbandona i suoi. Dio è un Dio fedele. Andiamo alla parola, versetto 6 di Matteo 6. Se il fratello Riccardo, ecco qui di dietro a me, e dopo mi lascia questo versetto, fratello Riccardo. Ma tu quando preghi, entra nella tua cameretta e chiusa la porta, rivolgi la preghiera al Padre tuo che è nel segreto. E il Padre tuo che vede nel segreto te ne darà la ricompensa. Amen. Soltanto questo versetto. Domenica scorsa ho parlato del Padre nostro. Cosa Gesù voleva insegnare su quella preghiera o su questa preghiera che possiamo leggere più avanti. La preghiera del Padre nostro. Ma questa mattina proprio questo versetto che parla il mio cuore, credo che parlerà anche con te, ci insegnerà e ci porterà a un altro livello di intimità col Padre. Perché qui la parola dice, ma tu quando preghi, entra nella tua cameretta e chiusa la porta, rivolge la preghiera al Padre che è al segreto o nel segreto. E il Padre tuo che vede nel segreto te ne darà la ricompensa. Ho messo come titolo o tema di questo messaggio intimità e la ricompensa. Intimità e la ricompensa. Gesù ci ha lasciato questa guida. Tu quando prega, entra nella tua cameretta. Qui io questa mattina parlo per gli adulti. C'è Pietro lì, quello più piccolo. Se no tutti adulti. Cosa si fa in una cameretta, in una camera? C'è qualcuno che ha un sorriso. Cosa si fa? Una coppia ha relazione di intimità. Uno che è singolo. Magari va in una cameretta per riposare, dormire, per avere un po' di tranquillità, di pace, riposare il corpo fisico. E questo in una cameretta è ciò che il nostro Signore ci ha direzionato. Tu quando preghi, va in una cameretta, chiudi la porta e prega il Padre che è nel segreto, che è Lui che te lo vede. Non che te l'ascolta, Lui che ti vede, ti darà la ricompensa. Allora c'è ricompensa per coloro che pregano. E se dentro di una camera, dentro di una cameretta è un luogo di riposo, di pace, di relazione, di intimità, io domando a te e anche a me questa mattina, qual è il livello di intimità che abbiamo con il nostro Padre? Qual è il livello di intimità che abbiamo con il nostro Padre, con il nostro papà? Perché la ricompensa ci sarà. Perché ci sono tanti che hanno bisogno di un miracolo, di una vittoria, di una benedizione e a volte non riescono a avere questo. Qual è il motivo? Se chi entra nella camera, prega, ha intimità col Padre, ha una relazione col Padre, ci sarà la ricompensa. Non dall'uomo, ma proprio Lui te ne darà la ricompensa. Io ho segnato qui per questa mattina qual è il nostro livello di intimità con Dio. E non sto parlando di un livello religioso. Non sto parlando di un livello religioso. Perché a volte ci sono quelli che pensano che avere intimità col Padre è appartenere a una religione. No. E Dio ha tante benedizioni per noi. Dio vuole portare la sua Chiesa a un livello più alto di intimità. Dio vuole proprio portare la sua Chiesa e i suoi figli a un livello più profondo di intimità con Lui. Ma per questo cosa dobbiamo fare? Pregare, cercare il suo volto, avere un relazionamento, un rapporto con Lui e in preghiera.
In Geremia 33,3, un versetto abbastanza conosciuto della Chiesa, dice: invocami, io ti risponderò e ti annunzierò cose grandi e impenetrabili che tu non conosci. È una promessa. Invocami e io ti risponderò. Quando invochiamo, Lui ci risponde. Anche se a volte non è ciò che domandiamo, ma la risposta c'è. La risposta è certa della parte di Dio. A volte domandiamo qualcosa a un uomo, a una donna, a qualcuno in questo mondo e non abbiamo una risposta. Faccio un esempio. Venerdì alle 2 ero qua, anche prima, per aspettare uno che doveva venire a sistemare le 2 stufe, che si sono fermati tutti e 2. Ero d'accordo, gli ho domandato, lui ha detto sì. Venerdì alle 2 sono lì. Sono uscito di qui, era più delle 3. 3:15, 3:10. Non è apparso. Ho provato a chiamare, non mi ha risposto. E non è che io domandavo grazie, era a pagamento. Ma lui è mancato con me. Ma Dio non manca mai con i suoi. Dio ha sempre una risposta per i suoi. Il problema è che cerchiamo il nostro Dio quando abbiamo bisogno. Come io sono andato al pronto soccorso mercoledì. Era da molto tempo che non andavo al pronto soccorso. Sono andato al pronto soccorso perché? Perché avevo bisogno delle cure mediche. Avevo bisogno di un intervento. E era abbastanza in urgenza. Allora hanno portato al pronto soccorso. E così a volte siamo noi. Cerchiamo Dio nei momenti in cui abbiamo bisogno. A volte siamo portati da qualcuno anche a cercare Dio perché loro sanno che abbiamo bisogno di un miracolo. Allora dai, vieni, prega. Prega che tu avrai il tuo miracolo. Quante volte ci comportiamo così? Che ci muoviamo proprio per necessità. E quando qui ci parla di pregare, entrare nella tua cameretta e pregare il Padre che è nel segreto, è proprio avere una relazione, un'intimità con Lui che va oltre la nostra necessità. Perché la necessità sono i religiosi, la necessità sono i pagani che lo cercano, che lo buscano, che lo vanno di dietro, come i lebbrosi, 10 lebbrosi. Gesù ha detto andate dal sacerdote e sarete guariti. Uno solo è ritornato a dire sono stato guarito. Quello lì voleva avere qualcosa di più che la guarigione. Voleva avere un rapporto di intimità con Gesù. Invece 9 hanno ricevuto la guarigione, la benedizione e sono scappati via. E è per questo che io ho sentito di portare questo messaggio questa mattina, che noi come Chiesa, come figli di Dio, perché questa mattina io parlo per i figli di Dio, non possiamo muoversi verso Dio soltanto nella nostra necessità, soltanto nei momenti del nostro bisogno. Se ho bisogno, prego. Se ho bisogno, vado da Dio. Se ho bisogno, invocalo. No. Abbiamo avere un proposito di relazionamento. Perché il nostro Signore Gesù Cristo, e scusate il termine, siamo tutti adulti. Lui non è una prostituta. Lui è la sposa. È lo sposo. La Chiesa è la sposa. Un uomo quando ha desiderio di sfogarsi, a volte vuole avere intimità, relazione, va a cercare una prostituta. E a volte la Chiesa fa così, so va da Dio quando ha bisogno. So va a avere intimità di preghiera quando ha bisogno. E il nostro Dio non si muove così. E noi come figli di Dio non possiamo muoversi così, per necessità o perché ne abbiamo bisogno. Gesù deve essere proprio lo scopo della nostra relazione. Gesù deve essere proprio il centro della nostra vita.
Indipendente se abbiamo necessità, se abbiamo bisogno o no, dobbiamo avere una relazione, un'intimità, un rapporto con Gesù. Come Lui è il nostro Padre, Lui è il nostro Signore, dobbiamo avere proprio questa intimità. E questo va oltre che essere un religioso. Questo va oltre che essere in un luogo di culto. Avere intimità con il nostro Signore dimostra il nostro rapporto con il Padre. E a volte noi ci lasciamo andare o rompiamo il nostro rapporto con il Padre per motivo di cosa? Delle cose di questo mondo, di questa terra. Perché il diavolo lo sa come allontanare i suoi figli. Offre le cose del cielo, no, offre le cose di questo mondo, di questa terra. Il diavolo sa come allontanare i figli di Dio dalla intimità con il Padre, è offrendo le cose di questa terra. Quando Gesù, dopo aver digiunato 40 giorni, 40 notti, cos'è che il diavolo offre a lui? Pane, gloria e ricchezza. Tu puoi dire, pastore, ma sono delle cose che abbiamo bisogno? Sì, certo che abbiamo bisogno di pane da mangiare, però non possiamo lasciare il pane della vita da parte. Non possiamo lasciare la parola di Dio da parte. Abbiamo bisogno delle ricchezze, la propria missionaria Vanilda ha parlato qui. Abbiamo bisogno dei soldi per investire nella opera di Dio. Lui non ha bisogno, ma noi abbiamo bisogno. Ma non possiamo rompere la nostra intimità con il Padre per avere le cose di questo mondo. Gesù Cristo ha distrutto ogni offerta di Satana in quel momento. Tu puoi dire, pastore, ma lui era il figlio di Dio. E tu? Cosa tu sei? Io sono figlio di Dio. Tu puoi dire, ma Gesù era onnipotente, ma in quel momento lui si è fatto carne e è venuto a dimorare tra di noi. Lui era 100% Dio, ma era 100% carne. In nessun momento lui ha operato con la sua onnipotenza in quei momenti, e lì no. Lui ha distrutto Satana, ogni offerta di Satana con la parola di Dio. Perché? E quale motivo? Perché Gesù aveva un proposito, Gesù aveva un bersaglio, e questo bersaglio era una croce per riscattare un'umanità che era nelle tenebre. E questa umanità, io facevo parte, credo che anche te faceva parte di questa umanità che era nelle tenebre. Ma Gesù in nessun momento ha tolto lo sguardo del bersaglio che era la croce. In nessun momento Gesù ha tolto lo sguardo della croce, che era il bersaglio dove lui doveva arrivare per portare la salvezza alla umanità. E in nessun momento. Lui guardava, lui aveva proprio il bersaglio fisso nella sua mente, nel suo cuore, che era adempiere la volontà del Padre per riscattare l'umanità, cancellando i nostri peccati nella croce del Calvario. Ma il nostro proposito, qual è in questa terra? Qual è il mio proposito in questa terra? Qual è il tuo proposito in questa terra? Quale comandamento Dio ti ha lasciato? Di diventare milionari. Amen. Gloria a Dio. Ma non è solo questo. Di avere una famiglia bella, tanti figli o pochi, avere il cane, il gatto, il pappagallo. Amen. Tutto questo è bello. Ma il proposito di Dio non finisce in questo. Il proposito di Dio va oltre. C'è ma ordine di Dio per me, per te, per ognuno di noi. Che ordine è questa? Andate e fate discepoli. Quanti discepoli stiamo facendo? Perché Gesù Cristo ha fatto i suoi discepoli. Anche se
in mezzo ai suoi discepoli, perché a volte domandano, ma pastore, guarda cosa è combinato, fa parte della tua chiesa. Ma io quando guardo i discepoli di Cristo Gesù, uno lo ha tradito, l'altro lo ha venduto, l'altro era incredulo, il Tommasino era veramente incredulo. Giovanni, che era quello che reclinava il capo nel seno di Gesù, mi sembra che era un po' bipolare, perché in un certo momento lui ha detto, se vuole Gesù, diciamo che cade fuoco dal cielo e uccidiamo tutti questi. E quello era il discepolo dell'amore. Ma in un certo momento ha detto, guarda, se tu vuoi Gesù, sterminiamo tutto a base di fuoco. Allora io guardo i discepoli di Gesù e non che io mi accontento con quelli che sono sotto la mia cura pastorale, a volte con ciò che combinano, no. Mi rattrista il cuore, a volte mi fa anche piangere, però io prego, dico Signore, per Giuda non c'è stato più nulla da fare, ma per Pietro sì, per Tommaso sì, anche per i discepoli di Emaus, anche loro hanno avuto un'opportunità. Dà una nuova opportunità per tuo figlio. Mette loro nel binario giusto, nella carreggiata giusta. Perché noi abbiamo un proposito in questa terra di fare discepoli. Abbiamo proprio questo proposito di riscattare le anime del peccato, dalle tenebre. Io non lo so quante persone tu già hai riuscito a portare il messaggio della salvezza. Avevo segnato qua in Giovanni capitolo 15, versetto 16, quello versetto molto molto conosciuto, che Cristo vi è chiamato. Non abbiamo scelto noi Lui, ma Lui ci ha scelto con un proposito. Ma stiamo adempiendo questo proposito che Dio ci ha chiamati, ci ha comandato da produrre frutto, di rendere frutti. E stiamo producendo dei frutti. E stiamo moltiplicando i nostri frutti. E questi frutti, vi dico, questa mattina devono iniziare già dentro della nostra casa. Dentro della nostra casa devono iniziare i nostri frutti, i nostri figli, la nostra moglie, il nostro marito, i nostri amici. Questi possono fare parte del nostro frutto. Questo può fare parte proprio di una vita fruttifera, dove riusciamo a portare qualcuno a Cristo Gesù. E stiamo vivendo in un periodo molto molto difficile della Chiesa, nel mondo, non solo in Brasile, Italia, no, nel mondo, dove ci sta avvenendo molti scandali. E molti si stanno fermando per motivo di scandali. Di cosa serve? Cosa faccio io? Guarda cosa è successo, guarda cosa sta accadendo. Lascia coloro da parte. Punta verso Cristo Gesù. Punta verso la tua chiamata, che è di produrre frutto verso il regno di Dio. Sia un servo fedele, sia non soltanto un servo, ma sia anche un figlio di Dio che riesce ad adorare Dio in ogni occasione. Perché essere servo a volte ci sta, o va bene essere servo, ma non basta essere servo. Dobbiamo essere un figlio. E un figlio cosa fa se non rendere onore al padre? Un figlio cosa fa se non rendere gioia al padre? A volte siamo dei servi, ma non rendiamo onore e gloria al padre. Vogliamo servire per rendere onore a noi stessi. Non è questo che Dio ha lasciato. Andate, producete dei frutti.
Quali sono i nostri frutti? Questa mattina io parlo a credenti. E se tu ancora non sei credente, io ti dico, questo è il momento di dire: io voglio accettare questo Cristo Gesù e voglio mi arrendere per completo alla sua presenza, perché Gesù Cristo sta per ritornare, Gesù Cristo sta per aprire la sua chiesa. Apro una parentesi: domani sera abbiamo lo studio, sarà un studio via il Meet online, e parleremo proprio della seconda venuta del nostro Signore. Se vuoi capire un po', vuoi scoprire cosa sta accadendo nel mondo, ti invito a partecipare domani sera, la seconda venuta del nostro Signore. Chiudo parentesi. Dove sono i nostri frutti? Abbiamo bisogno più di intimità per vivere i miracoli di Dio nella nostra vita. Abbiamo bisogno più di avere una relazione di intimità con il Padre, con il nostro Signore, con lo Spirito Santo. Allora, quando vivremo una relazione di intimità, non soltanto avremo la ricompensa del nostro Padre, ma avremo anche i frutti dentro della nostra casa, in mezzo alle nostre famiglie. E il problema c'è uno: la Chiesa di questa generazione ha bisogno di una guarigione. La Chiesa di questa generazione ha bisogno di una guarigione. Se andiamo in Luca capitolo 8, ma c'è anche in Matteo, gli evangelisti ci raccontano un brano molto conosciuto della Chiesa, dove c'è una donna che soffriva da un flusso di sangue da 12 anni. È un brano abbastanza conosciuto, penso che da tutti. E c'era anche una bambina da 12 anni, che questa era inferma, ma arriva in un certo momento che arrivano i servi del papà di quella bambina, dicono: guarda, non disturbare più il maestro perché la tua figlia è morta. Questo proprio in Luca capitolo 8 dal versetto 41 in poi. Quando si parla di donna nella Bibbia, nella parola del Signore, la simbologia è proprio la Chiesa, la sposa di Cristo. Questa è la simbologia. E perché ci racconta quello brano? Perché ogni cosa che è scritta nella parola di Dio, guidata dallo Spirito Santo di Dio, c'è un proposito di Dio. E questo proposito può essere per la nostra vita. E lì io proprio guardo 2 generazioni: una donna che già soffriva a 12 anni, perdendo sangue, con flusso di sangue. Questo forse potranno capire molto meglio le donne e gli uomini anche sposati, perché sono dei periodi un po' particolari. E c'era una bambina, anche lei da 12 anni, inferma. Io ho segnato qua proprio perché biblicamente queste 2 donne, o 2 generazioni, la simbologia propria della Chiesa. Una inferma e l'altra morta. Io ti faccio una domanda questa mattina, anche per te che sei a casa. Come vanno i tuoi figli? Come sta la prossima generazione? Perché qui in Luca capitolo 8, 2 generazioni, una inferma e una che muore. 2 generazioni. Tu puoi dire: pastore, ma non era madre e figlia, ma erano 2 generazioni. Una inferma e una morta. E è per questo che io dico che ha una generazione che deve essere guarita per fare risuscitare la prossima generazione. Abbiamo bisogno di questo. Una generazione deve essere guarita perché la prossima generazione possa essere una generazione viva, una generazione che ha vita e vita eterna. Perché se procediamo in questo
camminare che sta camminando la Chiesa. E non parlo della Chiesa nostra, la Chiesa in generale. La generazione che sta venendo su e stanno morendo. Basta guardare ciò che sta accadendo nel mondo. Basta guardare ciò che sta accadendo in mezzo alle famiglie. 2 generazioni. E perché? Perché il nostro Dio è un Dio di generazione. È un Dio generazionale. È il Dio di Abramo, di Isacco e di Giacobbe. Il nostro Dio è un Dio di generazione. Tu non puoi contentarsi di te servire il Signore e di no, io sto bene, sto qua. Ma i tuoi figli domani saranno qua? O dove saranno? No, pastore, tu stai... No. Io sto cercando di allertarti. Sto cercando di portare un messaggio proprio di benedizione per la tua vita, perché ancora ha tempo di prendere una posizione, di portare vita ai nostri figli. Perché quello capo della sinagoga, che si chiamava Jairo, era un religioso, era un capo della sinagoga. Ma dov'è che lui va a cercare ricorso per la sua figlia che era inferma? In Gesù. È tempo che i genitori si alzano come sacerdoti dentro della loro casa e cominciano a dare dei buoni esempi per tirare su quella generazione che sta morendo, quella generazione che sta proprio vivendo o sopravvivendo. Perché i nostri figli stanno crescendo. Io non soltanto mi preoccupo con la Chiesa, ma mi preoccupo anche con i nostri bambini, che ancora non riescono a capire bene cos'è servire il Signore, ma per quale motivo? È il motivo della Chiesa? No, è il motivo di noi genitori. Se i nostri bambini non hanno desiderio a volte di servire o non hanno desiderio di pregare, il motivo non è la Chiesa, siamo noi genitori. Perché i nostri bambini fanno quello che vedono noi a fare. È questo. A volte vogliamo proprio buttare la responsabilità a un fratello, a una sorella, a un pastore, a un anziano. A volte cerchiamo di buttare la responsabilità su qualcuno. Ma basta di buttare la responsabilità. È momento di assumere la responsabilità e dire dove sto sbagliando io con la mia famiglia, con la mia casa, con i miei figli. Io riconosco che io e la mia moglie abbiamo sbagliato tanto in un certo periodo con la Line. Ma grazie a Dio che Dio ha ascoltato le nostre preghiere e lei è ritornato a servire a Dio. I miei nipoti stanno crescendo anche per la gloria di Dio. Grazie a Dio. Qui abbiamo dei fratelli che sono figli di pastore e se sono qui questa mattina è perché hanno visto anche dei buoni esempi nella loro casa. Non è perché non hanno nulla a che fare a casa, perché se io sto a casa io trovo qualcosa da fare. Penso che anche te, se sei a casa, trova qualcosa da fare. Ma se siamo qui, siamo per dimostrare il nostro amore verso Dio e dire Signore grazie, voglio avere un rapporto di intimità con te, voglio ringraziare a te come quello inno che abbiamo cantato. Io alzo le mie mani, alleluia, applauda il Signore, alleluia. Gratitudine verso il nostro Dio. Gratitudine, già ho perso un po' qua. Dobbiamo guardare verso di noi. Quella donna che aveva quella infermità da 12 anni. Dov'era la sua infermità? Nelle parti intime. Sa cosa vuol dire questo? Un flusso di sangue nelle parti intime, che lei non poteva più generare figli, lei non poteva più avere rapporto, intimità.
E questo è ciò che sta accadendo con la Chiesa che è inferma. Non ha più intimità, non ha più rapporto col Padre, non riesce più a generare dei figli. Però va avanti, proseguiamo. Se Dio vorrà, Dio mi metterà nella carreggiata. No, è qualcosa che dobbiamo desiderare. Perché questa donna ha desiderato proprio la guarigione. Questa donna ha desiderato andare a cercare la sua guarigione. Se leggiamo dice che questa donna ha cercato la sua guarigione dovunque. Hai speso tutti i suoi beni. Mi fa capire che era una donna benestante, Orazio, che aveva dei soldini. E a volte siamo anche noi così. Riconosciamo che siamo infermi, riconosciamo che siamo ammalati, riconosciamo che non abbiamo più intimità col Padre. Ma dove andiamo a cercare aiuto? Nelle reti sociali, YouTube, Facebook. Andiamo a vedere se c'è un profeta che parla con me. Andiamo a vedere se c'è qualche messaggio di Dio lì per me. Andiamo. Quella donna è andata a cercare dovunque la sua guarigione. E a volte noi ci comportiamo uguali. Andiamo qui, cominciamo a ascoltare questo messaggio. No, qui Dio non vuole parlare con me, andiamo da un altro. No, ma ho saputo che là ci sarà un profeta. Andiamo di quella parte là. Andiamo là, che là Dio parlerà con noi. Ma non riconosciamo che siamo infermi. Non riconosciamo che abbiamo una malattia addosso. E non abbiamo più intimità con il nostro Signore. Non abbiamo più rapporto con Lui. A volte vogliamo vedere i miracoli. Ma per vedere i miracoli dobbiamo uscire dalla nostra comodità e dire: io voglio avere un rapporto di intimità con il mio Signore come ho avuto quando mi sono convertito. Tornare al primo amore. Ritorna al primo amore. È tempo di ritornare al primo amore. E guarda che tu hai un compito di generare frutti, di fruttificare, e questi frutti può essere i nostri figli, può essere i nostri nipoti, può essere la nostra moglie, il nostro marito. Nostro no, tu, ognuno ha il suo. Amen? Perché no, se no magari dopo fanno un corte nella predica e dicono: guarda, il pastore ha dei mariti. No, ognuno ha il suo. Amen? Io ho la mia moglie, tu hai il suo marito, tu che non hai ancora avrai, e così via. Amen? Noi abbiamo questo compito di produrre frutti. E questo deve iniziare dentro della casa nostra. Questo deve iniziare. Ma quella donna è andata a cercare la ultima speranza. È andato da Gesù quando ha sentito parlare di Gesù. Lei va da Gesù e diceva: se io soltanto tocco nel lembo del suo vestito, nella orla delle sue vesti, io sarò guarita. Anche se tu non hai forza, ma se tu riesci a trascinarsi, a provare a toccare nel Signore, tu avrai il miracolo per la tua casa, per la tua famiglia. Tu avrai. Ma questo deve essere un desiderio suo, deve essere una scelta sua. Per cambiare qualcosa a casa mia, devo io avere un desiderio, devo io fare una scelta. Devo io fare questa scelta. Perché la nostra vita, ela va avanti in base delle scelte. Ogni scelta che facciamo ci sarà una conseguenza. Può essere una benedizione o una maledizione. Perché se non mi sbaglio, adesso Deuteronomio 28 o 31, Dio disse così: c'è la vita e la morte. Scegli
quale tu vuoi. C'è la benedizione e la maledizione. Scegli tu quale vuole. La vita è fatta in base alla nostra scelta. In base alla nostra scelta vivremo la nostra benedizione o la maledizione. La maledizione cos'è? È un male che ti viene addosso. Maledizione. A volte è anche una parola maledetta, pronunciata male, che ti viene addosso. Dobbiamo scegliere. La donna va, riesce a toccare nel vestito del nostro Signore Gesù Cristo, perché quello era il suo bersaglio. Quello era il bersaglio di quella donna. Soltanto toccare. Soltanto toccare. Qual è il tuo bersaglio? Conquistare tanti soldi. Amen. Che Dio ti faccia ricco come ha fatto Abramo, come ha fatto Isacco, come ha fatto Salomone. Che tu abbia ricchezza, ma che tu abbia una famiglia che serva a Dio, che serva a Dio. Che tu abbia la tua intimità, il tuo rapporto di intimità con il tuo Dio. Perché Abramo era ricco, Isacco era ricco, Salomone era ricco, Davide. Ma tutti loro avevano l'intimità con Dio. Tutti loro avevano il loro rapporto con Dio. La ricchezza non puoi interrompere la tua intimità con Dio. No. Anzi, se tu stai diventando ricco, che tu abbia più rapporto di intimità con il Signore. E che tu insegni anche ai tuoi figli la importanza di servire a Dio, perché questo dimostra che è da Lui che proviene tutto. Dobbiamo capire questo. Noi abbiamo i nostri figli, i nostri bambini, in base del nostro comportamento loro cresceranno. Quella bambina era inferma, dopo viene a morire. Ma il suo papà dove è andato a cercare aiuto? Nel Signore, in Cristo Gesù. Lui poteva andare nella sinagoga, lui poteva andare dai rabbini, ma lui ha detto no. Ho sentito che c'è uno che può fare miracolo nella mia casa. Ho sentito che c'è uno che può operare il miracolo nella vita della mia figlia. Lui è creduto per primo. La bambina non ha neanche creduto forse, perché Gesù arriva a sua casa, caccia via tutti di là, lascia soltanto Pietro, Giovanni e Giacomo, entra nella casa e ha detto alzati talita cumi. E quella bambina ha avuto vita di nuovo. Cosa voglio dire? Dobbiamo fare una riflessione della nostra vita con Cristo Gesù. Cosa stiamo dimostrando ai nostri figli che è più importante in questa terra? Le cose di questo mondo? O le cose celesti del regno di Dio? Io vi dico, tutte le cose sono importanti. I nostri bambini, fare un sport, avere un insegnamento e crescere, diventare un dottore, diventare un professore, un medico, un avvocato, diventare una persona influente in questo mondo è importante. Ma sappia che più importante è loro diventare qualcuno nel regno di Dio. Uno conosciuto nel regno di Dio. E cosa stiamo dimostrando ai nostri figli, alla nostra famiglia, che è più importante? Anche riguardo, adesso finora era benedizione, adesso vi esorto. Amen. Nessuno ha detto amen, ma dirò lo stesso. Anche quando arriviamo a casa dell'Eterno, a metà servizio, cosa stiamo dimostrando ai nostri figli? Nel lavoro io non arrivo in ritardo. Nel lavoro io cerco di arrivare prima.
Esco anche dopo in un lamento a volte, ma nella casa del Signore, dai, arriviamo mezz'ora dopo. Lo so, riconosco che ci sono casi a volte che succedono dei ritardi, riconosco. A volte ci sono dei momenti che capita che qualcosa ti impedisce di essere anche nel giorno di lavoro. Però quando dimostriamo un'abitudine e stiamo dimostrando ai nostri figli che non c'è problema, siamo dopo la lode, dopo l'offerta, in mezzo alla predica, offriamo così al Signore, Lui riceve tutto. Davide, in un certo momento della sua vita, ha detto: non potrò offrire qualcosa al mio Signore che non mi costi nulla. Doveva costare qualcosa a Lui. A volte vogliamo offrire al nostro Signore come offriamo al mondo. Se qualcuno ti domanda una lemosina per strada, tu magari, se ha qualcosa, tu vai subito nella tasca a vedere le monete che hai. E di solito dà quella più piccola. E a volte ci comportiamo anche così con Dio. Offriamo quello che non ci costa nulla. Anche nell'offrire, nel decimare. Quando io prendo una posizione di non offrire, di non decimare alla casa di Dio, cosa sto insegnando ai miei figli? Che è più importante io avere ricchezza in questa terra che ricchezza nel cielo. Dobbiamo riflettere. Io lodo a Dio, ma non perché sono i miei nipoti, ma lodo a Dio per la vita della mia figlia e del mio genero che stanno cercando di insegnare loro nella via giusta. A volte stiamo assieme per pranzare, per cenare. Chi prega? I bambini pregano. Loro vogliono. A volte loro dicono il nonno. Allora prega il nonno. A volte loro fanno quella preghiera, diciamo, da bambini. Semplice. Però è una preghiera che viene esaudita. E questo non è merito dei bambini. Possiamo dare il merito ai genitori. Neanche al nonno. Perché i genitori. A volte aspettiamo che i nonni, che gli amici, che il pastore, che la maestra, che là di dietro insegnano i nostri bambini nella strada giusta. Loro possono collaborare, ma il compito è nostro. Allora una generazione che è inferma, l'altra che era morta. E dobbiamo cercare di guardare verso la nostra generazione. Come stiamo vivendo? Cosa ci sta trattenendo lontano dal proposito di Dio? Dove sono i nostri frutti? Cos'è che sta ti impedendo di generare frutti verso il regno di Dio? Sono le cose di questo mondo? Dobbiamo lasciare le cose di questo mondo che a volte ti trascinano dal proposito di Dio o anche dal proprio Dio. Perché ci sono qualcuno che non solo vengono trascinati dal proposito di Dio, ma anche da Dio stesso. Rompono proprio. E dopo, quando succede le calamità, dicono: ma dove è Dio? Dio è sempre nel suo trono. Alla sua destra c'è il nostro Signore Gesù Cristo, è il nostro avvocato, il nostro intercessore. Dobbiamo domandare: dove siamo noi? Dov'è il nostro rapporto di intimità con Lui? Per ricevere la sua ricompensa, per la nostra casa, per la nostra vita, per la nostra famiglia. I pensieri di Dio sono pensieri di bene, non di male. I pensieri di Dio è di benedire la sua Chiesa, i suoi figli. Se io, che sono un uomo male, mettiamo così, e il mio desiderio è di benedire tutti voi, immaginate Dio. Provate a immaginare Dio. Però è in base alla nostra scelta che la nostra benedizione viene. Perché la prossima generazione si alza, si mette in piedi. Questa generazione che è qui davanti a me deve essere guarita.
Tu puoi dire, pastore, no, io sto bene. Io ti invito a fare un momento di riflessione, di autoanalisi, una risonanza spirituale, non magnetica, una risonanza spirituale. Che noi abbiamo una responsabilità con la prossima generazione. Tu puoi dire, pastore, io non ho dei figli, ma tu hai una responsabilità, forse con qualcuno da casa tua, forse con qualcuno del luogo del tuo lavoro, della tua scuola. Tu hai la responsabilità con qualcuno. Io voglio invitarti a alzarti in piedi, perché è un momento di prendere posizione davanti a Dio e cominciare a dimostrare che veramente siamo appassionati per Cristo Gesù, che veramente riconosciamo che siamo figli. Perché se io servo nella casa di Dio è perché prima io riconosco che ho un padre e che ho intimità con il mio papà. Il servizio viene dopo. Ho sbagliato già tanto di mettere delle persone sopra questo altare qua che vogliono o che volevano servire, ma non avevano proprio il rapporto di figlio con il padre. E le conseguenze io ho vissuto dopo. Tu sei chiamato a essere figlio, di avere un rapporto di intimità con il tuo papà. E dopo tu potrai anche servire nella casa di Dio. Tu vedrai che tu servirai non per obbligo, non per dimostrare a qualcuno, ma tu servirai perché veramente tu riconosci che tu sei figlio e il figlio fa il meglio per il papà. Perché questo regno è il regno del Padre e se noi abbiamo un re noi possiamo servire, ma prima di servire noi abbiamo il Padre e se abbiamo un Padre siamo figli e dobbiamo presentarsi davanti alla sua presenza come un figlio che sa onorare il Padre, come un figlio che sa produrre frutti e sicuramente questo Padre che è nel segreto, che ti vede nel segreto, lui ti darà la ricompensa. È Lui che ti darà la ricompensa. Forse fino ad oggi tu non hai avuto la ricompensa, non per colpa del pastore, non per colpa della Chiesa, non per colpa molto meno di Dio. È colpa nostra, è colpa mia. È momento di dare un basta, è momento di dire io sono il colpevole. Il colpevole non è più il mio fratello, non è la mia sorella, ma riconosco che veramente sono io che sto impedendo la benedizione di Dio. Sono io che sto impedendo che Dio apra le finestre del cielo e riversa su di me le sue benedizioni. Che c'è tante benedizioni. Io avevo segnato ancora qui altre cose, ma mi fermo qua. È momento di fermare con le scuse e vivere un proposito di intimità con il Padre. Sa cosa Dio vuole di te e di me questa mattina? È un cuore che si arrende per completo nella sua presenza. È un cuore proprio che si arrende di corpo, animi e spirito nella sua presenza. È per questo che il saggio Salomone ha detto: se c'è qualcosa che deve custodire, non è il tuo conto bancario, non è la tua macchina, non è la tua casa, ma è il tuo cuore. Custodisci il tuo cuore più di ogni altra cosa, perché di esso procede le sorgenti della vita. La sorgente della vita, della benedizione è nel nostro cuore. Io questa mattina, io vorrei invitare tutta la Chiesa a venire qui davanti, assieme a me, perché anche io riconosco che ho bisogno di avere un cuore ogni giorno arreso di più nella sua presenza. Venite, non abbiate paura, non abbiate... È un momento di tu arrendersi al Signore. Magari te con la tua sposa, con i tuoi figli.
Abbiamo i bambini là di dietro, preghiamo per loro, appresenta loro in questo momento, tu che magari hai i tuoi bambini a casa o in un altro luogo, prega per loro, appresenta loro, chiedi che lo Spirito Santo possa raggiungere loro, perché le nostre preghiere, anche se tu fai qui, vengono viste dal Padre che è nel segreto, e Lui che è nel segreto ti risponderà. Lui ti darà la vittoria. In questo momento io ti chiedo a te di cominciare a parlare con Dio. Io non pregherò per te questa mattina. Io non pregherò per te, ma non imporrò le mani su di te. Ma voglio pregare per te questa mattina. E voglio ministrare la benedizione del Padre sulla tua vita. E tu e la tua casa sarà una benedizione. Tu e la prossima generazione serviranno al Signore. Tu e la prossima generazione si renderanno, si prostreranno al Signore. E ci sarà rinnovo, ci sarà battesimo con lo Spirito Santo, ci sarà rinnovamento. I tuoi figli cercheranno il Signore. Ci sarà un nuovo tempo per la tua casa. Ci sarà un nuovo tempo, perché il mio Signore questa mattina Lui ti vede la tua preghiera nel segreto e Lui ti darà la ricompensa. Tu genererai dei frutti, perché se tu eri infermo fin qui, se tu avevi una infermità che non riusciva più a generare frutti, questa mattina nel nome di Gesù sarà rotta questa infermità, sarà spazzata via questa infermità. Il Signore guarirà la tua anima, il Signore guarirà la tua anima, il tuo cuore. Questa mattina è mattina di guarigione, di liberazione, e tu ritornerai a generare frutti verso il tuo regno di Dio, frutto dentro della tua casa, dentro della tua famiglia. Oh, surikandamanashe, rekandamanai. Oh, Spirito Santo, la tua presenza è qui, la presenza del tuo Spirito Santo è qui tra di noi. E questa mattina, papà, io ti chiedo ora nel nome di Gesù, qui c'è una generazione, papà, là di dietro, dentro di quella sala domenicale, papà, c'è un'altra generazione, papà. Io ti chiedo ora nel nome di Gesù, papà, che questa generazione, papà, se ci sono figli tuoi che sono infermi qui questa mattina, nella anima, papà, nel cuore, nei sentimenti, papà, che tu possa portare guarigione. Guarisce questa mattina, amico Spirito Santo, porta guarigione questa mattina nel nome di Gesù, papà. Io profetizzo e dichiaro, papà, che questa generazione adulta, papà, ela è guarita nel nome di Gesù e produrrà frutti, papà, frutto verso il tuo regno. Questi frutti, papà, saranno le anime, questi frutti, papà, saranno frutti anche di ravvedimenti, di pentimenti, di santificazione nella tua presenza. Io ti chiedo ora nel nome di Gesù, papà, innalza questa generazione, papà, innalza questa generazione, papà, fa con che i sacerdoti, papà, fa che ogni padre, ogni madre, papà, abbia la responsabilità, papà, dentro della loro casa, papà, di avere una intimità nel segreto con te, papà, e che i loro figli, papà, possano avere e desiderare, papà. E nel nome di Gesù, papà, io ti chiedo ora in questo momento, papà, rompi in questo momento, papà, tutto ciò che sta trattenendo, papà, i nostri giovani, i nostri adolescenti incatenati lontano dal tuo proposito, che questa mattina, papà, in base della nostra posizione, loro possono essere liberati, papà, per risorgere, papà, per essere risorti spiritualmente.
E nel nome di Gesù, papà, io ti chiedo ora una benedizione su ogni famiglia, su ogni casa. Io ti chiedo in questo momento, papà, la tua benedizione spirituale sulla tua chiesa, sui tuoi figli, nel nome di Gesù, papà, che tu possa ricompensare la tua chiesa, i tuoi figli, papà, in ogni area della nostra vita. Che ci sia miracoli, papà, miracoli generazionali, papà, che tu possa raggiungere, papà, i nostri figli, i nostri nipoti, papà, dovunque loro si trovano, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù, papà. Io ti ringrazio, ti lodo e ti adoro, nel nome di Gesù. Lodiamo questo inno, lodate il Signore con questa canzone. Lodiamo il Signore perché Lui è santo per sempre. Lui è santo per sempre. Oh, ragadamanasce, recandamanai. Recandamanasce, recandamanai. Recandamanasce, recandamanai. Chi ci ha preceduto e chiunque crederà, Papà, canterà il canto della mia. Facciamo sentire le nostre benedisce, voci. papà, anche questi bimbi che sono nel grembo di questa donna, papà. Benedisce, papà. Benedisce i nostri bimbi speciali, papà. Dalla forza, papà, ai loro genitori, papà, di prendere cura di questa benedizione che tu hai dato a loro. Oh, ragadamanasce, recandamanai. Visita ogni casa, papà. Visita ogni casa questa mattina, papà. Visita. I tuoi figli, papà. Alleluia. Oh, ragadamanasce, recandamanai. Stato perdonato e ricevuto redenzione. Canta la canzone della mia. Stato liberato. Alleluia. E porti il nome suo. Canta la canzone della mia. La canterei per sempre da me. Alleluia. Dichiara che Lui è santo. Alleluia. Per sempre. Oh, ragadamanasce, recandamanai. Papà, raggiungi i figli dei tuoi figli, dovunque loro si trovano, papà. Raggiungi loro, papà. Raggiungi anche i nipoti, papà. Ehi, ragadamanasce, recandamanai, ragandamanasce. Recandamanasce, recandamanai, ragandamanasci. Ehi, amico Spirito Santo, amico Spirito Santo. Oh, amico Spirito Santo, amico Spirito Santo. Oh, ragadamanasce, recandamanai. Oh, santo, santo, santo. Alleluia. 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 Alleluia.
Alleluia, gloria a Dio. Alleluia. Applauda il Signore. Alleluia. Possiamo riprendere il nostro posto. Alleluia. Prendete questo messaggio da parte di Dio per il vostro cuore e prendiamo una posizione, perché i giorni si stanno accorciando. I giorni si stanno accorciando e Dio ti richiede soltanto una posizione di figlio, di sacerdote che ha intimità con Lui, e tu vedrai il miracolo di Dio nella tua casa, nella tua famiglia. Amen. Vogliamo concludere questo servizio. Vi ricordo, mercoledì abbiamo il nostro culto della vittoria. Ci sarà con noi il pastore Juan Guillermo. Questo pastore già ho ricevuto una volta. Lui è una benedizione, predica la parola di Dio e oltre questo è usato anche con i doni profetici. Allora sarà con noi, forse la seconda o terza volta. L'ho ricevuto nel passato e lo ricevo ancora perché è un uomo di Dio. E oltre questo, domani sera dalle ore 8:30 in poi ci sarà questo insegnamento della parola di Dio riguardo alla seconda venuta del nostro Signore. Amen. Dalle 8:30, 8:25 già sarò lì su quella sala, così possiamo studiare un po' la parola di Dio assieme, anche se è online, ma sarà un momento di benedizione nel nome di Gesù. Non lascia di partecipare, viene d'incontro a questo insegnamento perché è importante. Se tu magari non sei nel gruppo, fammi sapere, ci sono il gruppo delle donne, degli uomini, così tu ricevi il link per entrare in questa sala. E tu puoi anche inviare ai tuoi amici, a delle persone anche che vogliono partecipare di questo insegnamento. Amen. Questi erano gli avvisi. Mercoledì allora il pastore e questo domani sera il nostro servizio online e domenica prossima il culto della famiglia. Però ho degli avvisi importanti che voglio che state attenti. Uno è al 22 delle donne, che già sta girando nel gruppo delle donne. È un incontro con le donne che loro fanno ogni 2 mesi. Sarà una benedizione, 22 alle 15:30. Condividetevi la locandina e anche invitate le persone per essere presenti in questo incontro delle donne sabato 22 alle 15:30. Per noi uomini ci sarà anche una serata venerdì 7 di marzo, fra un po' più di un mese, meno di un mese, ci sarà un venerdì sera. Organizzeremo questa serata, già prende appuntamento, venerdì 7 marzo sarà una serata per gli uomini qua in chiesa alle ore 20. Inizieremo al venerdì, dopo tra di noi ci metteremo d'accordo se spostiamo al sabato, sarà una serata speciale, particolare per gli uomini. Potete anche invitare degli altri uomini, i vostri amici, invitatevi a partecipare. Qui non ci sarà niente altro che una comunione tra i figli di Dio. Venerdì 7 dalle ore 20. Sabato 8 di marzo, fra un mese, questo è solo per le donne. 8 marzo è la festa della donna, festa internazionale. Ci sarà una serata solo per le donne dove andranno a mangiare una pizza assieme. Una pizza, e per questo dovreste dare il nome alla linea fino a domenica 2, se non mi sbaglio, una settimana prima praticamente, perché dovranno prenotare un ristorante. Nel momento in cui tu hai detto di sì, va, partecipa, e mi auguro che tutte le donne abbiano questo momento di comunione per mangiare una pizza. Sarà la serata delle donne, venerdì 7 le donne tengono i bambini per noi uomini essere qui, e sabato 8 gli uomini tengono i bambini per le donne andare a mangiare la pizza nella loro festa. Pastore, ma loro andranno a mangiare una pizza con le serve di Dio, con le figlie di Dio.
Lascia la tua moglie andare a mangiare la pizza con queste donne benedette. Amen? Questi sono gli avvisi, tenete liberi questi, e dopo ci sarà un ultimo avviso che è importante anche questo per tutta la Chiesa, ma principalmente per i genitori. Sabato 15 di marzo ci sarà la festa del papà qui nella nostra Chiesa. La festa del papà, ci saranno i bambini, ci sarà un pomeriggio alle ore 16. Sarà un pomeriggio di giochi, di diversione, divertimento con i genitori, anche i nipoti, per tutta la famiglia. Anche se tu non hai figli, vieni a giocare assieme a noi. Prendete dei nipoti, prendete anche dei figli. Ci sono, adesso una battuta, ci sono dei fratelli che hanno 3-4 figli. No, imprestate un figlio in quella giornata se uno non hai, prende cura, così giochiamo tutti assieme. Sarà un momento di gioia e allegria e in famiglia per la festa del papà. La festa del papà si dà il giorno 19 marzo e noi faremo nel sabato 16, ok? Sabato 15. Un altro avviso che mi viene in mente, adesso venerdì 14 sarà il giorno di San Valentino. Noi non celebriamo il San Valentino, non abbiamo nulla a che fare con i santi, non abbiamo. I santi siamo noi, io ho a che fare con voi che siete santi, ma altri tipi di santi non ho nulla a che fare. Però il giorno di San Valentino, che nella verità è il giorno dei fidanzati, giusto? Dei innamorati. E anche te che sei sposato da più da 30 anni, puoi prendere la tua moglie, la tua Maria, come dico sempre io, che la mamma di Gesù era Maria, prendi, vai a mangiare una pizza, un kebab, una patatina, esca con la tua moglie, con la tua fidanzata in quella serata, in quello giorno. Se tu esci, se tu riesci. Pastore, io non posso. Fa un popcorn a casa con lei, mangia con lei, guarda un cinema e stai lì, ma fa qualcosa con la tua moglie. Amen? È il giorno dei innamorati, non il San Valentino. Amen? Questo è l'ultimo avviso. Ti invito a alzarti in piedi. Ultima convocazione che voglio fare per la Chiesa. Iniziamo a prendere una posizione e voglio convocare la Chiesa per scegliere 3 giorni di questa settimana a fare un digiuno, proprio per la Chiesa, per la tua famiglia, perché questa è la famiglia a riscattare. Io credo voi fate parte della mia famiglia e credo che anche voi avete noi come le vostre famiglie. Facciamo 3 giorni di digiuno, tu puoi scegliere come è meglio per te di digiunare 3 giorni in questa settimana per la famiglia a riscattare. Dentro di questa famiglia a riscattare ci sta anche la tua famiglia, la mia famiglia, ci sta ogni dipartimento della Chiesa. Ti convoco in questi 3 giorni di digiuno in questa settimana per digiunare e pregare proprio per la famiglia a riscattare. Amen?